non sapete cosa è l'amore? guardatemi sono innamorato di questa polastrella sono cotto e anche lei si è fissata e va bene così gli entro nel sangue le provano tutte per liberarsi di me ma alla fine tornano sempre indietro non sapete cosa è l'amore? guardate il cervello sei ubriato? sei ubriato? lo sei sognato? perché ascolti musica classica tutto il giorno? allora lascia fare i bottine di me coppia l'ascolto Ehi, devi abituarti al fatto che hai i più importanti bidi della nostra vita Non c'è segnaletica, non ci sono indicazioni, devi scegliere da solo Prendi i cani, loro lo sanno, loro lo fiutano il pericolo Tu sei un gambero ubriato, fai sempre gli stessi errori Il mio cuore c'è un ciozzolo che vuole uscire, ma io sono furbo Lo faccio uscire soltanto di notte, quando gli altri dormono e nessuno lo vede E gli dico, sta tranquillo, non essere triste, lo so che ci sei E poi lo rimetto a posto Ma lui, qui dentro, un pochino, canta E che l'ho fatto morire davvero Cioè stiamo lì Con il nostro patto segreto Ed è così bello Da far piangere un uomo Ma io non piango mai E voi? Ma io non piangere un uomo Ma io non piangere un uomo